Al via Daniela Zini e Nadia Bonfini per la conquista del parallelo di Natale. Prima manche. Eccole inquadrate. A posto, alla partenza siamo a posto. Nadia Bonfini, una ragazza di 19 anni di Tarvisio. Sulla sinistra di Daniela Zini sapete tutto. Eccole, mi sembra molto equilibrata questa manche. E Daniela Zini mi sembra abbia tagliato per prima il traguardo, ma non vorrei sbagliarmi, purtroppo la segnalazione, eccola infatti, è tagliato per prima il traguardo Daniela Zini, ma non abbiamo i distacchi, li vedremo fra qualche istante, mentre eccole inquadrate, stanno per partire Daniela Zini e Nadia Bonfini dalla sagoma, infatti sono loro. Daniela Zini sulla sinistra, la Bonfini deve recuperare 204 millesimi di secondo, non è facile, è un'impresa non facile per Nadia Bonfini. Daniela Zini, eccola inquadrata, cioè sta scendendo molto bene, mentre la Bonfini ha già commesso un errore, l'avete vista, quindi a questo punto scende in scioltezza la ragazza di Livigno, Daniela Zini, medaglia di bronzo ai campionati mondiali di Schladming in slalom. Eccola sullo scius finale e chiude e vince. Abbiamo la prima vincitrice di questo parallelo di Natale, Daniela Zini, e a questo punto Guido, se puoi fare qualcosa tu, sei vicino a qualcuno con radiomicrofono.